Attenzione, grande chance, da lì può segnare, gran colpo di testa, e il pallone finisce in rete, sono di nuovo in parità Un grande colpo di testa, ha colpito perfettamente il pallone come voleva, ha colpito bene, con perfetta coordinazione, gran colpo di testa Ho già riconquistato palla, occasione per il contropiede, Messi, se ne va, qui deve tirare, e fa l'estrema di pensiero Lars Bender Coutinho Opportunità per Rashford Rashford, hanno trovato il gol Anche dopo lo svantaggio, non hanno mai perso la calma Situazione spinosa, ma il suo intervento è stato provvidenziale Ora mi chiedo se finirà così, o se qualcuno avrà ancora energie per provare a segnare un'estremza Occasione da rete Puttosto sfortunato qui però, il pallone è uscito di lui Passaggio profondo per Obama e Young Cerca lo spunto Valcro, va di testa Nooo, Messi, il fenomeno Un gol che palla da solo Si chiude dunque la sfida con il fischio dell'arbitro Non hanno mollato, mai Hanno messo in campo determinazione Foglia E alla fine, la vittoria È giustamente conquistata quando fai così Un finale in cui è successo di tutto E sono stati proprio gli ultimi minuti a determinare la vita